Ciao a tutti ragazzi e benvenuti su OS Video. Questo è il terzo tutorial dedicato all'utilizzo della GoPro Hero 11 Black. Nei precedenti video abbiamo visto come effettuare la prima configurazione e poi anche le impostazioni del menu a tendina. Oggi invece vedremo tutte le rimanenti funzionalità. Questa è la schermata principale della Hero 11 Black. Partiamo subito dall'icona della batteria, la cui percentuale varierà in base alla modalità in cui ci troviamo. Può sembrare un po' fuorviante, però ci fa capire come effettivamente alcune modalità possono consumare più batteria rispetto ad altre. Al centro troviamo l'icona della videocamera perché siamo in modalità video, mentre gli altri due pallini raffigurano le altre due modalità che vedremo a breve. Mentre qui in alto a sinistra vediamo la durata massima di registrazione in base sempre alle impostazioni che stiamo utilizzando. Per cambiare modalità possiamo usare il tastino laterale sinistro, quindi clicco e come vediamo passiamo in modalità foto e poi modalità temporizzato e quindi torniamo in modalità video, oppure posso fare semplicemente uno swipe. Vado a destra, passo in modalità foto, come vediamo adesso si è attivata l'icona della fotocamera, swipe a sinistra vado in modalità video, swipe a sinistra vado in temporizzato e appunto abbiamo l'icona del temporizzato. Ma partiamo dalla modalità video. Queste due icone a sinistra e queste due icone a destra possono essere modificate, infatti lo vedremo fra un po'. Ma vediamo prima di tutto che cosa significano. Questo 1x significa velocità normale, in questo caso 30 fps oppure 24 fps, quindi in base al frame rate che scegliete questa iconcina varierà. Infatti in questo caso per esempio troviamo i 2x che sale a 60 fps e infatti ci indica slow mo 2x. Ma che cosa significa? Che facendo così, registrando a 60 fps avremo un video slow motion? No, avremo comunque il video a 60 fps e lo potremo rallentare in post produzione di 2 volte. Questa icona può arrivare fino al numero 8x, perché infatti il 2,7K possiamo registrare a un frame rate molto più alto e quindi ci permetterà di rallentare ancora di più il nostro filmato. Quindi diciamo che è una scorciatoia per selezionare il frame rate, ma in questo caso lo lasciamo a 1x. In basso a sinistra troviamo questa icona che è fondamentale, infatti ci indica il campo visivo. Quello più stretto è il lineare più blocco dell'orizzonte. Questo campo visivo, oltre ad essere il più stretto, ci permette di avere l'orizzonte sempre livellato anche se facciamo una rotazione della GoPro a 360 gradi. Successivamente abbiamo il campo visivo lineare, quindi avremo la stabilizzazione standard senza alcun blocco dell'orizzonte. Lo stesso vale per il campo visivo ampio, che è indicato dalla W perché appunto è wide, e ragazzi questo è il compromesso perfetto per utilizzare la GoPro. Infatti vi consiglio di utilizzare questo campo visivo per il 90% delle vostre riprese. Successivamente abbiamo Super View, che è un campo visivo ancora più ampio, ed infine abbiamo Hyper View, che è un campo visivo gigantesco, però questo campo visivo distorce un pochino, come vedete, le cose ai lati della GoPro. Questo perché cerca di sfruttare tutto il sensore, che è praticamente quadrato, e poi schiaccia tutto nel video in 16 noni. Quindi questo campo visivo va utilizzato solo per le riprese in prima persona. Stessa cosa Super View, però la distorsione è un po' più limitata rispetto a quella che abbiamo visto con Hyperview. Torniamo quindi a campo visivo ampio. Poi qui a destra abbiamo un'altra icona fondamentale che è quella della stabilizzazione. La possiamo disattivare e disattivando la stabilizzazione avremo anche un campo visivo più ampio. Questo perché la stabilizzazione è digitale e quindi farà un piccolo zoom sull'immagine per stabilizzare il video. Quindi più potente sarà la stabilizzazione, più zoomata sarà l'immagine. In questo momento possiamo disattivarla oppure attivarla e quindi metterla su on e quindi c'è un lievissimo zoom, oppure il livello migliore di stabilizzazione è boost, che è quella che in genere consiglio per la maggior parte delle riprese. In questo caso però come vedete è ancora più zoomata, quindi andiamo a perdere una bella porzione di campo visivo. Ma la Hero 11 integra questa nuova funzionalità che si chiama Auto Boost, che gestirà automaticamente il livello di stabilizzazione in base al movimento che rileva la GoPro. Quindi se noi lasciamo questa impostazione attiva e abbiamo un movimento molto limitato, il crop sarà minore. Se invece magari corriamo, facciamo delle attività molto dinamiche, automaticamente zoomerà un pochino di più per stabilizzare ancora di più. Quindi potrebbe essere l'ideale se avete bisogno del campo visivo più ampio
video possibile e la massima stabilizzazione. Oppure, se non vi preoccupa avere un campo visivo un po' più stretto, impostate direttamente boost e saprete che avrete sempre la massima stabilizzazione. Come vedete adesso l'iconcina dello zoom è disattivata, questo perché già con la stabilizzazione su boost abbiamo un crop importante. Infatti se noi la impostiamo su on o la disattiviamo, ricompare questa icona e ci permette di fare uno zoom digitale. Ma ragazzi, ve lo sconsiglio assolutamente, perché appunto è uno zoom digitale, andremo a perdere qualità senza avere dei lati positivi, come appunto la stabilizzazione migliore. Quindi in questo caso non utilizzate mai lo zoom digitale, che sia per i video o per le foto. Adesso andiamo alla sezione più interessante, che riguarda questo pulsante al centro. Infatti se io lo clicco mi fa entrare nei preset della GoPro. I preset sono delle modalità già salvate, preimpostate, in modo che rapidamente possiamo scegliere varie modalità. Infatti in questo momento è 5,3K a 30 fps, ma magari voglio registrare ultra slow mo, che è 2,7K a 240 fps, e come vi dicevo prima, infatti l'icona adesso è salita a 8x. Anche in questo caso la possiamo abbassare, magari scendiamo a 4x, registriamo a 120 fps, 2x, siamo a 60 fps e così via. Rientriamo nei preset e possiamo organizzarli, quindi se clicchiamo l'icona in alto a destra vediamo come possiamo riordinarli. Quindi magari voglio mettere l'ultra slow mo, lo metto magari qui sopra e lo voglio come primo preset. Notiamo anche questa iconcina gialla con la freccetta che ci indica appunto la possibilità di ripristinarlo. Questo perché abbiamo effettivamente modificato delle impostazioni, adesso è tornato come era stato prestabilito da GoPro. Possiamo anche crearne uno da zero col tastino più, che appunto in questo caso facciamo il video, poi a registrazioni in loop, quindi vuol dire che continua a registrare all'infinito, e qui possiamo andare a inserire tutte le impostazioni. Però vi consiglio di andare a prendere il primo preset e modificarlo direttamente, quindi utilizziamo la matitina che è qui a destra. Ma per accedere a questa schermata di modifiche possiamo anche semplicemente tenere schiacciato il pulsante e adesso abbiamo tutte le impostazioni che ci interessano della GoPro. La prima riguarda la risoluzione e gli fps. Allora, se non sapete a quanti fps dovreste registrare, vi invito a dare un'occhiata a questo video dove ne parlo approfonditamente, ma in super sintesi vi consiglio di utilizzare i 30 fps in modo da avere dei video sempre fluidi e con un look che non sembra amatoriale, perché se appunto utilizziamo i 60 fps o superiori avremo dei video che sembrano sì più fluidi, ma se li riproduciamo a velocità normale avranno un look amatoriale. Infatti tutti i filmati da 60, 120 e 240 fps devono essere usati solo per i slow motion. I 30, 25 e 24 fps vanno utilizzati invece per i video a velocità normale. Qui in alto possiamo scegliere se registrare in 16 noni, quindi classici video orizzontali, in 4/3, che è una sorta di via di mezzo fra il rettangolo e il quadrato, e poi abbiamo 8/7, che è la nuova modalità di questa GoPro e sfrutta tutto il sensore. Il video sarà quasi quadrato, ci permetterà quindi in post-produzione di ritagliarlo come vogliamo. Consiglio questa impostazione a chi è un po' più esperto nell'editing, perché di base, ragazzi, vi consiglio di registrare sempre in 16 noni. Per quanto riguarda la risoluzione, come sempre vi consiglio di scegliere la massima possibile e poi eventualmente in post produzione la ricomprimerete nella risoluzione che vorrete, magari anche il Full HD, perché se registrate direttamente in 1080p dalla GoPro la qualità sarà bassa. Ovviamente accertatevi che il vostro computer o smartphone riesca a riprodurre fluidamente questi video in 5,3K. Come vediamo, le impostazioni grigie non possono essere selezionabili, infatti in 5,3K arriviamo massimo a 60 fps, mentre in 4K arriviamo massimo a 120 fps e sono perfetti per gli slow motion, oppure 2,7K a 240 fps per degli slow motion ancora più lenti ma con una qualità un po' più bassa. Il 1080p a questo punto io lo sconsiglio sempre con queste GoPro, quindi di base lasciamo 5,3K a 30 fps. Successivamente abbiamo l'obiettivo, quindi il campo visivo che abbiamo visto prima, da hyperview a lineare più blocco all'orizzonte, lasciamolo su ampio. Hypersmooth, quindi il sistema di stabilizzazione della GoPro che già abbiamo visto, lo impostiamo su boost. Successivamente abbiamo l'acquisizione programmata, quindi significa che possiamo dire alla GoPro di accendersi a un determinato orario e di iniziare a registrare.
quindi metto on e gli dico per esempio accenditi alle 5:36 del mattino, in modo che la GoPro si accenderà automaticamente e quindi magari registrerà l'alba. Quindi può essere molto comodo se vogliamo impostare le registrazioni senza preoccuparci di andare ad accendere e a registrare con la GoPro. Un valore strettamente connesso è la durata. Appunto gli possiamo dire accenditi all'ora X, registra per 5 minuti o magari registra per 3 ore oppure registra senza limiti. Questa impostazione comunque la possiamo utilizzare anche con i video normali, infatti l'acquisizione programmata la disattivo e la durata comunque, se noi sappiamo che al massimo dobbiamo registrare per 30 secondi, impostiamo 30 secondi e la GoPro automaticamente dopo 30 secondi interromperà il video. Ma adesso torniamo a senza limiti. Hindsight è una modalità che ci permette di praticamente registrare costantemente fino a 30 secondi. Che cosa significa? Che con Hindsight abilitato in questo momento è come se io non stessi registrando, però abbiamo questo buffer che arriva fino a 30 secondi e quindi se io ad esempio volevo registrare questo passaggio della mano ma non sono arrivato in tempo e poi clicco qui, come vediamo il timer della registrazione è partito da quei secondi che già avevamo prima. Questo perché la GoPro effettivamente già stava registrando in continuo, quindi ogni 30 secondi continua a registrare. Può essere utile magari se dobbiamo filmare il tuffo di un amico, ma anche qui trovate maggiori informazioni nel video qui sopra. Questa funzionalità comunque consuma molta batteria e tende a far surriscaldare la GoPro, quindi in media vi consiglio di non utilizzarla. L'autoscatto semplicemente ci consentirà di impostare in questo caso 10 secondi o 3 secondi e quindi noi cliccheremo il pulsante per registrare e dopo 3 o 10 secondi il video inizierà. Lo zoom che abbiamo visto prima in questo momento è disattivato perché siamo con Hypersmooth Boost e qua disattivo. Per quanto riguarda ProTune, allora è un mondo a sé stante e vi consiglio anche qui di vedere questo video qui sopra dove ne parlo in modo più approfondito, anche se non c'è la sezione 10 bit perché è un video un po' più vecchio, ma facciamo un super riassunto. La prima voce riguarda i 10 bit, quando è messo su off vuol dire che registreremo in 8 bit, ovvero il classico formato video che conosciamo, mentre impostando i 10 bit avremo la possibilità di fare una post produzione più avanzata, questo perché verranno contenuti più colori, ma comunque se non fate post produzione di un certo livello comunque non noterete differenze di alcun tipo e i video saranno semplicemente più pesanti da gestire. Quindi se fate post produzione avanzata abilitatelo, altrimenti lasciate su off. La velocità di trasmissione lasciatela sempre su standard a meno che non state registrando in 10 bit. Se registrate in 10 bit impostate tutto su alto e quindi il video ragazzi diventerà veramente pesante per il vostro computer. L'otturatore ci permette di impostare la velocità di scatto di ogni frame e vi consiglio di lasciarlo in automatico. Anche questo argomento l'ho affrontato nel video degli FPS che vi ho consigliato prima e comunque ragazzi trovate tutto in descrizione. La compensazione VL, la compensazione dell'esposizione, ci permette di alla GoPro se magari sovraesporre o sottoesporre. Vi consiglio di impostarla sempre a meno 0,5 o magari a meno 1 ad esempio a mare. Questo perché la GoPro in media tende un pochino a sovraesporre. Bilanciamento del bianco lasciatelo in automatico a meno che non sapete esattamente le condizioni di luce del luogo dove state registrando. Ad esempio in media sotto la luce del sole si impostano i 5500K, però magari in base all'orario della giornata se c'è qualche nuvola il tutto può variare, quindi ragazzi impostate in automatico e sarete più o meno al sicuro. Oppure se registrate al chiuso e sapete la temperatura delle vostre luci lo potete tranquillamente impostare. ISO minimo e ISO massimo è una sensibilità digitale, quindi lasciate il valore sempre più basso, quindi ISO minimo sempre 100, ISO massimo dobbiamo impostare 400. Utilizzando questi valori i video saranno sempre di una buona qualità, mentre ISO 800 è il massimo che possiamo utilizzare magari in condizioni di scarsa luminosità. Superato ISO 800 il video diventa veramente inutilizzabile, già ISO 800 è veramente brutto, quindi in media non salite sopra i 400. Nitidezza lasciatela sempre media, non utilizzate mai alta perché farà un effetto super digitale veramente brutto
moltissimo. Se fate post produzione comunque andrà benissimo media, o potreste provare bassa, però a mio avviso media è il miglior compromesso. Il colore potete impostarlo su vivace, naturale o piatto. Dovete impostarlo piatto se fate post produzione, quindi poi andrete a modificare i colori, altrimenti potete scegliere naturale o vivace. Anche su questo ho fatto un video che trovate qui sopra o in descrizione. L'Audio Raw ci permette di registrare una traccia audio separata non elaborata. Possiamo impostare il livello di elaborazione su basso, medio, alto. Considerate però che se queste tracce audio non le elaborate voi in post produzione avranno una qualità inferiore, proprio perché appunto sono RAW non processati. Quindi in media, se non fate una post produzione particolare dell'audio, lasciate su off. Il vento sarebbe la riduzione del rumore, lasciatela in automatica, in media si comporta molto bene, in base ai rumori che ci sono o al vento sopprimerà il tutto automaticamente. Se invece utilizzate sempre la vostra GoPro magari al chiuso in un ambiente super silenzioso, potreste tranquillamente disattivarlo, però ripeto, riesce a gestire tutto automaticamente molto bene. Unità multimediale opzionale vi comparirà solamente se collegate la MediaMod, di cui trovate il tutorial qui sopra o in descrizione. Le scorciatoie sono quelle icone che abbiamo visto all'inizio, infatti possiamo modificare e impostare quello che preferiamo. Ad esempio possiamo anche rimuovere l'icona e come vediamo è scomparsa. Ovviamente vi consiglio di personalizzarla in base a quello che andrete a cambiare di più. Infatti adesso rapidamente le modifico e vi faccio vedere. Ad esempio quindi potremmo impostare ISO minimo e ISO massimo messi sulla destra e sulla sinistra teniamo il campo visivo e la stabilizzazione, ma chiaramente tutto questo sta a voi. Quindi possiamo andare a personalizzare ogni singolo preset in modo da avere direttamente le impostazioni che ci interessano. Per esempio il secondo è dedicato al fotogramma intero, quindi al video in 8 settimi, il terzo è in 4K 60 fps. Personalmente però preferisco utilizzare a 60 fps il 5K, ma come vediamo poi dobbiamo riconfigurare tutto, anche le icone sono differenti. Quasi dimenticavo, da questa schermata possiamo bloccare l'esposizione su un singolo punto, che significa che se io tengo schiacciato abiliterò questa nuova schermata e quindi ad esempio se io voglio esporre correttamente la mia mano sposterò il quadratino sulla mia mano e quindi la GoPro esporrà correttamente la mia mano. Se io invece voglio esporre correttamente il fondo bianco, sposto questo quadratino e come vedete ora è cambiata completamente l'esposizione. Nel momento in cui ho deciso quello che voglio esporre, cliccherò OK e quindi l'esposizione rimarrà bloccata per quel tipo di luce. Passiamo quindi in modalità foto e anche qui come vediamo abbiamo una schermata molto simile dove in basso abbiamo l'elenco dei preset, ma in questo caso andremo a cambiare le modalità. La modalità foto è la classica modalità per scattare le foto, dove qui in basso a destra abbiamo il simbolo dello zoom digitale, ma ragazzi ve lo sconsiglio assolutamente, andremo a perdere solo qualità, eventualmente si fa il ritaglio in post produzione. Lo stesso vale per il campo visivo, anche qui è uno zoom digitale, nella foto a mio avviso è totalmente inutile e conviene eventualmente ritagliarla in post produzione proprio per avere la massima qualità disponibile. Questa icona qui invece ci fa scegliere la foto che vogliamo fare, quindi la super foto che è una sorta di HDR avanzato ed elaborato dalla GoPro, mentre l'HDR classica foto in HDR e poi abbiamo foto standard, quindi JPEG senza elaborazioni particolari e poi infine abbiamo la foto RAW. La foto RAW ci darà la massima qualità possibile, ma qui dovremo per forza editare la foto in post produzione. Abilitando il RAW, come vediamo, non possiamo cambiare il campo visivo né applicare lo zoom digitale. E qui sulla sinistra abbiamo l'icona per quanto riguarda l'autoscatto a 3 secondi o 10 secondi. Se entriamo nelle impostazioni della foto, vediamo appunto l'output che abbiamo appena visto, l'acquisizione programmata, l'autoscatto e poi alcune impostazioni di ProTune che già abbiamo visto. Anche qui l'ISO, come in tutte le modalità, vi consiglio sempre ISO massimo 400, eventualmente ISO 800 in condizioni di emergenza. Vediamo rapidamente la modalità sequenza, che è una modalità di scatto di foto in sequenza. Infatti possiamo impostare la velocità della sequenza automatica, oppure possiamo scegliere noi se fare magari 5 foto in un secondo,
30 foto in 6 secondi, 60 foto in 10 secondi e così via. Questa modalità è comoda se magari dobbiamo fare una foto di un soggetto in rapido movimento, quindi magari anche qui un amico che sta facendo un tuffo. E poi troviamo le solite impostazioni. Anche qui ragazzi possiamo modificare tutte queste icone. Infine abbiamo la modalità foto notturna, che è una preimpostazione di GoPro per scattare delle foto in condizioni di scarsa luminosità da cavalletto. Infatti già di base c'è l'autoscatto a 3 secondi, in modo che clicchiamo, dopo 3 secondi, quindi non ci sarà più la vibrazione del click, inizierà a scattare la foto. L'otturatore si può impostare automaticamente in modo che la GoPro sceglierà il tempo di scatto più adatto in base alle condizioni di luce, oppure se già sappiamo che siamo in condizioni veramente buie e magari dobbiamo fare una foto alle stelle, imposteremo i 30 secondi. Ma qui ovviamente ci vuole qualche test sul campo, quindi dovrete fare qualche scatto per capire quale può essere l'esposizione più adatta a voi. In questo caso conviene tenere gli ISO ancora più bassi, magari anche ISO 100, ISO 200 se la luce è sufficiente, altrimenti ovviamente dovremo aumentare i valori ISO. Passiamo quindi infine alla modalità temporizzato, che ci permette di scegliere fra time warp, quindi un time lapse in movimento, e avremo la stabilizzazione della GoPro, veramente molto utile. Star trail, nel caso in cui vogliamo fare un video che raffigura il movimento delle stelle con la loro scia, possiamo impostare questa modalità. Light painting, quindi se vogliamo fare dei video mentre sempre in condizioni di scarsa luminosità passiamo la torcia del telefono, e allora la GoPro automaticamente gestirà il tutto e avremo questo filmato molto particolare. Lo stesso vale per le luci dei veicoli, quindi sono due modalità effettivamente molto simili. Poi abbiamo temporizzato, che è un classico timelapse, quindi un video velocizzato da cavalletto, e poi abbiamo il temporizzato notturno, quindi delle preimpostazioni più adatte per condizioni di scarsa luminosità, sempre per quanto riguarda il timelapse. Vediamo rapidamente nel time warp che abbiamo questa iconcina qua, che è velocità dimezzata o velocità reale. Che cosa significa? Che intanto possiamo impostare la velocità del time warp, quindi significa che la GoPro gestirà tutto automaticamente, oppure gli possiamo dire aumenta di 2 volte la velocità del video, quindi un video di 10 secondi durerà 5 secondi perché è appunto veloce 2x, fino a 30x. Se io ad esempio imposto 5x, vediamo come se registro un video ogni 5 secondi, in questo caso di video reale, registrerà un secondo effettivo di video. Questo perché va appunto veloce per 5 volte. Se poi noi durante il time warp, che appunto stiamo facendo una lunga camminata, clicchiamo avvia velocità reale, il tempo inizierà a scorrere normalmente. Questo perché è come se volessimo soffermarci su qualcosa. Quindi abbiamo il video veloce, poi clicchiamo lì e abbiamo il video a velocità normale. Poi clicchiamo su arresta e ritorna la velocità, in questo caso del 5x. Ma questa iconcina in basso a destra ci permette di avere la velocità dimezzata, quindi questa volta quando cliccheremo sul pulsante al centro, invece di andare a velocità reale, rallenterà il video di 2 volte, quindi avremo uno slow motion. Infatti, da che il tempo sta scorrendo così lentamente, se io clicco su avvia velocità dimezzata, come vediamo ora il tempo sta scorrendo più velocemente di quello che è. Questo perché appunto il video verrà rallentato in questa porzione, e poi clicchiamo su arresta e continua a registrare e così via fino a quando poi non lo vorremmo bloccare. Ragazzi, sembra complicatissimo, ma appena lo farete una volta capirete esattamente come funziona. Nello Star Trail, Light Painting, luci di veicoli, possiamo scegliere questo valore, ovvero della scia breve, scia lunga e scia massima. Infatti se noi entriamo nelle impostazioni vediamo appunto lunghezza scia, che è questo valore che vi avevo appena mostrato. In pratica la GoPro gestirà il tempo di scatto in modo da avere delle scie più o meno lunghe. Tutto questo ovviamente lo possiamo fare anche noi manualmente se sappiamo esattamente come impostare la GoPro, ma GoPro ci semplifica il tutto con queste impostazioni. Quindi che sia magari la scia di un veicolo o della luce, se vogliamo un effetto più pronunciato metteremo lunghezza scia massima, altrimenti possiamo provare col valore medio, in questo caso lunga, oppure breve. Chi lo sa, magari farò un tutorial dettagliato su queste modalità ed eventualmente, come sempre, lo troverete in descrizione. Infine, facendo un swipe dal basso verso l'alto, entreremo nella galleria, dove partirà automaticamente la riproduzione
dell'ultimo video. Cliccando qui possiamo ovviamente mettere in pausa o riprodurre il video. Da questa icona potremo cancellare il nostro filmato con la nostra foto. Questa icona a destra invece riguarda il volume di riproduzione, che possiamo anche eliminare. Con la i in alto abbiamo le specifiche di questo video, quindi con le impostazioni che abbiamo utilizzato, mentre l'icona in alto a sinistra ci fa vedere tutta la galleria. Da questa icona qui invece ci possiamo spostare all'interno del video, ma quello che vi volevo far vedere è che se noi andiamo in un video che abbiamo registrato almeno a 60 fps, abbiamo la possibilità di riprodurlo a rallentatore, quindi lo vedremo sulla GoPro direttamente rallentato. Credo di non essermi dimenticato niente, ma come avete visto ci sono tantissime impostazioni e per questo motivo vi consiglio di dare un'occhiata alla descrizione, che manterrò aggiornata nel corso del tempo proprio per inserire tutti i tutorial dedicati alla Hero 11 Black. Ma soprattutto, se ancora non l'avete fatto, vi invito a dare un'occhiata ai precedenti tutorial. Infatti, come vi dicevo, questo è il terzo ed ultimo tutorial dedicato all'utilizzo di base della Hero 11 Black. Ma questo significa che adesso farò tantissimi video sulle funzioni specifiche di questa GoPro. E quindi, se vuoi sostenere il canale, potresti lasciare un like ed iscriverti.